Ciao, noi ce ne andiamo Allora, un attimo di attenzione tutti DJ, sei pronto? Mi raccomando il volume è abbastanza Chiedo scusa ai clienti, ho proprio due minuti Facciamo questa cosa qua Pronto? Vai maestro Ed ecco a voi Lui Piano piano, nettamente La bellezza L'eleganza Vieni qua, vieni Girati, fai una Girati, facci venire indietro Con eleganza, con eleganza Una mossa Dai, mi piace Signori, guardate Lo splendore di questo corpo Madre natura Facci vedere come c'è Più elegante No, torna sopra Non ci piace Un po' più elegante Un po' più Oh sì Signori e signori Padre natura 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 Prego, mi raccomando la passerella Facci vedere Scoletta un po' Che padre natura sei? Facci una scoletta Oh, oh, oh Oh, oh Quanto prendi Oh Padre natura Guardate Come si muove Sinuosamente Fai sinuoso Sinuosamente Allora, ci crede pure Che sei il padre natura Guarda Che fai con le mani così? Mi è piaciuto Padre natura